E oggi abitiamo qui, cioè qui praticamente, Punta Sabbioni. Ti vedo, Ma sa sgamma? Ho dormito con tuo. Porca miseria. Poi parla lui, guarda che roba, guarda che lavori. Pensa com'è la vita a volte. Cioè, da questo video in poi sono praticamente tutti regalati. Che chiede perché. Allora, ero andato a far gas, no, al distributore. E ultimamente ho la buonissima abitudine di spegnere il frigo prima di arrivare al distributore. Ovviamente molti tu diranno ma il frigo a gas va tenuto sempre spento. Hanno la loro parte di ragione, nel senso che in caso di incidente toccaferro diventa abbastanza, dovrebbe essere abbastanza pericoloso, insomma, ecco. Fatto sta che io lo tengo sempre acceso, perché giustamente cazzo, vivendoci come farei a tenere la roba in frigo, la verdura e tutto quanto, hai capito? E allora vabbè, l'ho spento come sempre, perché la giro larga come sempre, no? Insomma, la ragazza del distributore gli scappa la pistola del gas, l'aveva agganciata male all'inizio proprio, è un nuvolone di gas che non ti dico, me lo sono anche respirato, qua tutto stordito. A volte pensa a te se avevo il frigo acceso, cioè, vuam, mi vedevi non così abbronzato, di più, anzi forse non mi vedevi proprio. Prendi questa mano, guarda che bell'angoletto, zingara. Siamo tornati a abitare qua, la spiaggia di Cavallerin, ti ricordi, no? Comodo come giardino, quel puntino là, quello sotto la ciabatta là che vedi è Michele, dopo la signora con i bambini, ma no, voglio seguirlo di prima mattina, cioè sono proprio appena svegliato dal letto. Anche le docce, i bagni, i rubinetti, però sono le 7:30. È proprio attaccato, vedi, perché lì hai le docce. Qua non so cos'è e dopo lì è il parcheggio, no? Vedi? Sentio. Lui non sa che io l'ho seguito, ma andava avanti come un sittone. Gli ho detto cazzo no, di prima mattina. No, il fatto è che a prendere il sole con Giulia è una cosa impossibile. Non è vero. È come i pipistrelli. Non è vero. Come i vampiri col sole. Non è vero. La prima mattina. Prima mattina, si ti brucia prima mattina. No. Aspetta, mi sono smesso di pompare. Esatto. Questa è la nuova versione di Michele che ha scoperto che se non respira e tira indietro la pancia ha possibilità di acchiappare in spiaggia, vedi? Eccolo là. Guarda che abbiamo le bandiere del Veneto, Olanda ovunque, siamo terribili. Aspetta, adesso Michele vuole provare il suo drone in spiaggia, perché ha detto, già che ha trovato un drone come il mio, no? Maledetto, un prezzaccio che neanche lo dico perché sennò veramente gli saltate addosso. E aspetta che non inquadro il culo a Michele, perché inquadro la faccia, se là dai. E niente, ha detto già che devo cambiarlo, vediamo con questo qua fin dove posso spingermi. Sì, no che va a suicidare il drone, però insomma. Come ti dicevo nell'altro video, oppure inizio di questo video, vedi la spiaggia è praticamente deserta, proprio perché non c'è parcheggio, no? Quindi chi arriva col camper va di lusso perché parcheggia di notte e ciao ne. Peccato perché tutte le scene più belle e divertenti non le riprendo mai, tipo prima Michele, no, che faceva il finto poliziotto col tipo là per far volare il drone. Preparativi, momenti di incomprensione tra macchina e uomo, discorso a tu per tu tra macchina e uomo. Oh, è riuscito a farlo partire. Boh. Quello di Michele fa anche le acrobazie, fai le giravolte. Fondamento del Titanic. Con Michele che prova a fare le sue riprese a filo d'acqua, cosa dai che te vai in acqua, cosa a dir poco pericolosa, cioè pericolosa nel senso per il drone. Vedi, non avendo cantieri qua, i nonni, braccia sempre dietro la schiena, vedi, questo è proprio atavico, no? Come atteggiamento, però niente, guardano le conchiglie.
cioè devono accontentarsi. Ricordati, per gli amici cani, allora guarda, là il chiosco, dietro il chiosco c'è il parcheggio dei camper e qua, da sta parte qua, è la spiaggia libera, no? Che vai coi fuffi, vedi che anche quelli hanno il fuffi. Ok, sono andate via, troppo veloci. Occhio cosa c'è, no il culo della tipa, guarda, il furgone celeste e arancione, come volevo farlo io. Sì, eccolo qua, guarda che ha i colori del furgone di Scooby-Doo, no? O sbaglio? Arancione, verde. Fichissimo. E sti tedeschi invece se lo sono camperizzati proprio, era un furgone normalissimo, un Sprinter, gli ha messo la finestra da una parte, sopra i pannelli solari e di qua però vedi è zero... sì, e via Dolce Straibie. Ma io oggi permuterei direttamente il Buongiorno Italia con il Porca Troia Italia. Chi ti sta registrando qua da sotto sto caldo affosissimo mentre magari tu sei in Sardegna, in Grecia, no? Tutti quei posti fai e singano la spiaggia è Caballarin, e era anche il Michele, ma come ormai hai ben imparato, vedi, eccolo là che gesticola. Michele in ogni video è sempre al telefono, no? Deve essere tipo, sai quei call center che ti chiamano: buongiorno signore, la chiamo per fornitura elettrica, abbiamo scoperto che lei paga troppo e chissà dove l'hanno scoperto, no? Hai capito? Deve essere lui. Io aspetto che l'acqua sia pronta, che bolle e dopo mi butto dentro in acqua. Prima mattina, ma c'è già gente in acqua, cioè vuoi che io non vado a immergermi i pienini dentro? Guarda il Michele che fa le cose pseudo artistiche, no? Perché pensa adesso singano mi fa una bella foto, no? Con quei scogliere e tutto quanto. Invece no, è prima mattina. L'acqua trasparente e azzurra di Caballarin. Dai, riesci a vedere i miei piedi almeno con 20 cm di acqua, dai, almeno quello. D'altronde l'acqua da noi è così, cioè non è che è sporca, è proprio il tipo di sabbia e i tipi di pizzi che ci sono dentro che la rendono di questo colore, è anche un po' torbida. Vedi, qualsiasi nostra toppa locale è meglio delle toppe locali estere. Oh, guarda se non pare un tricheco, sai i trichechi sopra i scogli, no? Che fanno le loro robe, areola. Michele. Mi ricordo l'altro giorno che ero a Jesolo, no? Cazzeggiavo a fare una buchetta sulla sabbia, no? Tipo un fossato. Mi sono ritrovato a imbastire un'impresa edile con 7 minorenni, porco cane. I bambini sono arrivati là, anch'io ho fatto un mega castello. Vedi, anche Michele ha modo di provare queste spiagge caraibiche, guarda che si mette già in posa caraibica, no? Vedi tu, guarda che roba, non so. Allora, premesso che sto registrando con la GoPro, perché ragazzo portarmi la Sony in spiaggia con la sabbia e tutto quanto direi assolutamente no. E qua sei nella spiaggia quella lì di Caballarin, Cassavio, sei quella che ti ho fatto la puntina dove molti tu stanno andando, e ne ho trovati anche 2 o 3 l'altro giorno. Infatti è pieno di camper solitamente perché c'è un parcheggio gratuito relativamente all'ombra, vedi, dietro quel gazebo dove ci sono gli alberi. La spiaggia è questa, cioè guarda che bello, invece di aver grattacieli, stronzate varie, c'è la pineta, in più c'è anche la spiaggia libera per i cani. Infatti tutta la gente si porta il cagnolino, è molto bello. Io potevo portare il CP, però sai, lasciarla poi lì in camper sotto al sole, adesso ci siamo spostati un attimo, ma è una tortura per noi, figurati per un cane. Jacuzzi modello Zingana, guarda che ondine, non so se senti perché c'è anche un po' un leggero venticello, però guarda che bello, e non c'è praticamente nessuno. Cioè, questo è il bello di sta spiazzetta, no? Perché siccome non c'è parcheggio, hai capito, chi prima arriva prima alloggia, gli altri se l'attaccano al piffero, per non dire che se l'attaccano al cazzo, che non è carino, perché insomma tu mi insegni che poi insomma c'è gente a cui può dar fastidio se io dico che se l'attaccano al cazzo. Quindi sì, se l'attaccano a Giovanni, dice Michele, e quindi niente, se l'attaccano al piffero. Non so se è freddina un po', è un po' freddina, cioè freddina, si potrebbe anche fare, però guarda che ondine, cavolo, se portavo il surf, l'unico problema è che non ho il surf e non sono capace di andare in surf, vabbè insomma. Modalità pensionato con le gambe in acqua e basta. Era pensionato 1 e pensionato 2. Veramente non so se riesci a capire dalla GoPro, adesso ho messo anche la mano davanti quindi forse si sente meno vento. Guarda che tempo da temporalone che c'è, cioè non le nuvole ma i colori proprio. Sì che hanno messo sole, cioè non so, qua guarda c'è già Noè con l'arca là.
folle che senti nello sfondo è Michele e io sono qua alla notte blu di... Dove siamo? A Scorzè, no? Eccolo qua. È la mia seconda missione da videomaker, quindi buono ragazzi. Ciao. Non so neanche se la pubblicherò nel canale perché diciamo che era un video che come succo diciamo aveva i ringraziamenti per un'associazione calcistica qua del luogo. Però da qualche parte devo caricarli a titolo di portfolio, no? Ho trascurato parecchio i miei di video, infatti verrà fuori un casino di spezzoni senza senso che non hai neanche idea. Qua abbiamo Michele che ci illustra la fontana di Trevi. E dopo lo arrestano, no? Hai capito? What you say, I say. That you will be my queen. Voglio tornare per cominciare, oh extraterrestre, portami via. Voglio tornare indietro a casa mia, oh extraterrestre, venire a pigliare. Voglio tornare Guarda Michele che ci lascia fuori perché lui deve andare nei negozi di sera. Guarda il CP, è il CP locale, il CP del Scorsese.